Eravamo rimasti. Tra il 1530 e il 1532 Correggio realizza la sua ultima pala d'altare, la Madonna di San Giorgio, ordinata dall'antica e affermata confraternita ospedaliera modenese di San Pietro Martire per l'altare maggiore del suo oratorio. Il pittore progettò il dipinto in continuità con la cornice architettonica, creando uno schema spaziale ormai perduto, con la Vergine in trono al centro di un padiglione quadrato coperto da una cupola bigettale. Ai lati della Madonna sono San Gimignano, patrono di Modena, con il modello della città, e San Pietro Martire, titolare della confraternita, con gli strumenti del martirio appena visibili sulla testa e sul petto. La Madonna volge lo sguardo verso Pietro Martire, mentre il bambino si gira eccitato verso San Gimignano, quasi come se il modello della città fosse un appetibile giocattolo. In primo piano vediamo Giovanni Battista a sinistra e Giorgio a destra, che calpesta la testa del drago e si volge ad attirare la nostra attenzione. Presenze forse giustificate quali omaggi a eventuali santi eponimi dei committenti. Il gruppo dei putti che giocano con le armi di Giorgio è l'ennesimo brano di grazia infantile nella pittura di Correggio e conferma che la pala è ormai il frutto della piena padronanza dei mezzi figurativi da parte dell'artista. Contemporaneamente alle due cupole e alle grandi pale d'altare, Correggio dipinge diverse opere di destinazione privata, che consentono di seguire quasi in contrappunto alle opere pubbliche l'evoluzione della sua pittura dolce e sentimentale. Così nella Madonna della Cesta sviluppa un tema ancora una volta apocrifo, dipingendo forse per il parmense Francesco Baiardi un momento della vita di Gesù in Egitto. È un tema, quello del lavoro della Vergine e di Giuseppe, già trattato da Mantegna e dagli artisti del suo entourage sul finire del 400, che Correggio interpreta come al solito in termini di grazia emotiva, ma forse il momento più alto della meditazione del pittore emiliano sul rapporto tra madre e figlio lo troviamo nella Madonna in adorazione del bambino degli Uffizi, un dipinto ambientato in uno spazio che ricorda quello della notte. Notevole attenzione alle emozioni si trova anche nel matrimonio mistico di Santa Caterina con San Sebastiano, dipinto verso il 1525 per quel Francesco Grilenzoni che abbiamo già incontrato parlando della Madonna di San Sebastiano. Quell'articolato fulcro emotivo sta nell'intreccio di mani che viene accompagnato dagli sguardi dei personaggi. Con i due martiri resi riconoscibili dall'attributo della spada per Caterina e le frecce per Sebastiano. Perciò il paesaggio diventa un commento quasi indispensabile, perché i due santi vi trovano le loro morti violente.
L'altro importante nucleo tematico della produzione di Correggio, la passione di Cristo, è testimoniato in questa fase matura da varie opere, tra cui dobbiamo segnalare almeno l'Ecce ammirato da Annibale Carracci, che lo tradusse in incisione nel 1587. Il dipinto è iconograficamente anomalo per la Vergine semisvenuta e per il soldato compassionevole, che se fosse Longino mostrerebbe i presupposti per la sua miracolosa conversione sotto la croce.